Orler scommette di nuovo sulla Maremma, aprendo ad Orbetello, in Corso Italia 35, nel cuore del centro storico, la sua 8ª galleria d'arte, gestita da Emanuela Orler. Ma è veramente un evento importante per Orbetello, credo che sia una perla questa che si aggiunge al nostro territorio, quindi noi non possiamo altro che essere soddisfatti e onorati di avere una mostra così importante nel nostro territorio. Insomma, bene che sia stato scelto il nostro comune e quindi oggi io, anche se non sono un pochino fioco, ho voluto essere presente a questa inaugurazione perché credo sia veramente importante e quindi l'amministrazione comunale ringrazia in questo caso chi ha voluto portare questa iniziativa e questa mostra qui a Orbetello da noi. Emanuela Orler, allora la dobbiamo veramente citare. Grazie Sindaco, la ringrazio tantissimo, grazie. Grazie a voi. Assolutamente non potevo mancare, io come assessore non posso far altro che dire di essere orgogliosa. Per noi avere una galleria di queste dimensioni, di questo livello artistico è assolutamente un lustro, quindi ben vengano azioni imprenditoriali di questo tipo. Grazie a voi per avermi invitata. Allora, per noi è ovviamente un piacere e signor Ottali, ci siamo messi qui, c'è Andy Warhol, opere del calibro di Andy Warhol, Indiana, St. Francis, Schifano, Rauschenberg, insomma l'arte con la A maiuscola. Dove può arrivare Orbetello? Una grande sfida questa, Assolutamente una grande sfida, ma è come la nostra, come quella dell'amministrazione comunale, alzare il livello, quindi probabilmente questa collaborazione fra amministrazioni pubbliche e investimenti privati potrà portare sicuramente a migliorare il livello, alzare il livello del turista di questo territorio. Allora, un in bocca al lupo ad entrambi, a voi e a noi, grazie infinite, grazie. Piccola e raccolta, la Galleria Orler di Orbetello presenta una selezione scelta di opere di artisti moderni e contemporanei, nomi noti del panorama nazionale, ma anche e soprattutto grandi artisti internazionali, da De Chirico a Fontana, Warhol e Arman, Schifano, Soldati, Biasi, Costalonga, Puglisi, e poi ancora Shimamoto, Festa, Vasarely e Chagall. Lei viene da? Grosseto, e sono venuta perché sono un'insegnante di storia dell'arte e ho letto sul giornale dell'evento e quindi mi interessava vedere questi capolavori, perché per l'appunto proprio sono le cose che abbiamo trattato a scuola in questa settimana, e ero venuta anche perché i miei studenti erano interessati a venire loro stessi, quindi bene. Sono in perlustrazione per loro, sì. E tra l'altro guardi, dietro di lei ci sono delle serigrafie, non so se il nostro cameraman le può inquadrare, di Chagall, ecco, cioè le indichiamo. E poi io con il suo permesso vorrei far vedere, proprio di questo stavamo parlando. Vieni Enrico, allora lei sicuramente lo riconoscerà. Giorgio De Chirico, assolutamente, quindi uno degli artisti più importanti del Novecento italiano, quindi mi sembra vederlo di viso a Orbetello è un grande onore per noi, quindi complimenti agli organizzatori della mostra. Grazie infinite e ovviamente complimenti alla famiglia Orler, ad Emanuela Orler, che si è in particolar modo gettata in questa impresa per l'apertura dell'8º punto vendita appunto delle gallerie Orler in Italia. La ringrazio, grazie mille. Grazie a voi. Allora, è difficilissimo muoversi perché ovviamente tantissime persone. Siamo passati da Chagall, Andy Warhol, tutta l'arte americana, quella che conta, e adesso all'oggettistica. E ecco, buonasera, scusi. Buonasera a lei. Buonasera. Allora, da dove viene lei? Io sono qua di Orbetello. Come ha saputo di questo evento? Ma ovviamente c'è stata una bella pubblicità, ho letto sul giornale, finalmente un'iniziativa proprio ad hoc per Orbetello, che per la prima volta insomma ospita una cosa così importante, l'arte con la A maiuscola. Tra l'altro stiamo vedendo l'oggettistica, non soltanto quadri, quindi icone russe antiche. Ricordiamo l'importanza di collezione Orler, nota proprio in tutto il mondo per le icone russe, anche per le icone russe, oggettistica, gioielli, borse particolari. C'è qualcosa che l'ha colpita? Allora, questi gioielli sono meravigliosi, molto particolari,
particolari, ma Andy Warhol direi che è il pezzo forse più interessante di tutta la galleria. Grazie a lei, grazie a voi. Grazie. Posso disturbarla? Certo, buonasera, dica. Allora, lei da dove viene? Io abito a Porto Santo Stefano, Monte Argentario qua vicino. Monte Argentario. Allora, posso chiederle come ha saputo dell'evento, di questo evento? Mi hanno avvisato che a Orbetello mi sto avvicinando all'arte, mi interessava, sono passato a vedere. E che cosa pensa di questa arte con la A maiuscola? No, a me piace molto, tutte le novità sono ben accette, sono belle, danno piacere al posto e speriamo di averle anche da noi a Porto Santo Stefano. Certo. Allora, ho visto che stava guardando il cavallino, il simbolo della Ferrari, lo identifichiamo così, però questo è un grandissimo artista internazionale, Elidon Gija, e lei l'augurio che si fa è quello anche di aprire magari, che ne so, un altro punto vendita delle gallerie Horler. Può darsi, diciamo alle gallerie Horler di aprire a Porto Santo Stefano, bella gente, bei quadri, perché no? Buonasera. Allora, posso chiederle cortesemente come ha saputo di questo evento, comunque famoso, perché ricordiamo stiamo parlando delle gallerie d'arte Horler, gallerie famosissime in tutta Italia. Dunque l'ho saputo dai social intanto, da amici che erano interessati a questo evento e tutti quanti abbiamo salutato con piacere questa iniziativa, perché sicuramente a Orbetello mancava una galleria d'arte, insomma. E che galleria! E certo, di grande livello, ricordiamo opere da Rauschberg, Chagall, Mimmo Rotella, De Chirico, e poi anche, non so se ha notato, l'oggettistica, gioielli molto particolari. Sì, c'è un po' di tutto, cose meravigliose, icone, gioielli, tappeti, sì, è veramente una cosa molto bella, interessante e secondo me, ripeto, ci voleva Orbetello. Grazie mille, la ringrazio, grazie. Ci muoviamo malissimo perché è colpo di gente, non poteva essere altrimenti. Buonasera. Allora, una giovane ragazza, quindi anche giovanissimi che si intendono di arte. Allora, da dove vieni? Da Grosseto. Come hai saputo dell'evento? L'ho letto sul giornale, insomma, poi mi sono un po' informata e ho deciso di venire. Senti, c'è un pezzo che ti ha colpito da queste immense opere d'arte? Forse più di tutti l'opera di Andy Warhol. Andy Warhol. Senti, cosa pensi di tutto questo? Mi piace molto vedere tutta questa affluenza e comunque anche il coinvolgimento dei cittadini verso l'arte in generale. Mi auguro che queste collaborazioni continuino e magari anche nella mia città di Grosseto prendano piede. Questo allora è un messaggio che lanciamo alle gallerie Horler. Perché no? Grosseto, grazie infinite. Grazie. Allora, buonasera, scusi se la disturbo. Lei da dove viene? Io vengo da Roma. Da Roma, dalla nostra splendida capitale. Allora, che cosa ne pensa? Roma, lei vive in mezzo all'arte proprio. Io vivo in mezzo all'arte, quella gloriosa proprio, no? Dei grandi, dei grandissimi. Però devo dire che qui dentro ce ne sta di opere bellissime, di contemporanei. Vedo uno Schifano meraviglioso, vedo un De Chirico con i suoi cavalli bellissimi. Devo dire che la Horler ha un parquet di artisti notevole, insomma, sì, assolutamente. Senta, che cosa si aspetta da questo evento qui ad Orbetello? Che cosa penso che sia un privilegio avere la Horler qui a Orbetello, sì, perché io poi, a parte al chiostro del Bramante dove l'ho conosciuta la Horler, però poi l'ho seguita sempre sulle televendite, perciò adesso qui avere a disposizione un parterre di artisti così, insomma, per un paese così piccolo, ogni volta che uno viene qui non verrà solo per il mare, le bellezze della natura, ma anche per l'arte, che insomma devo dire... La ringrazio, abbiamo trovato un'intenditrice, grazie infinite. Grazie a te, grazie molto. Grazie. E da dove viene? Firenze. Firenze allora è abituata a stare nell'arte. La culla dell'arte. È vero, la culla dell'arte. Allora, c'è qualcosa che... innanzitutto come ha saputo di questo evento? Dai social, ho saputo sui social, quindi venendo spesso qui mi sono precipitata a vedere questa nuova galleria. Galleria dalla A maiuscola, dall'arte con la A maiuscola. C'è qualcosa che ha carpito la sua attenzione? Sì, mi piacciono i giovani artisti, questi
queste nature, insomma, questi quadri di giovani artisti molto belli. Ecco, ricordiamo Iorizzo in proposito, che è un artista che sta crescendo molto, e c'è qualcos'altro, gioielli. Schifano meraviglioso, quindi che dire. Siamo passati all'arte proprio internazionale. E per ciò che concerne gioielli, icone, ha visto qualcosa? Molto interessanti, carini, bella roba, complimenti, sì. Grazie. Allora, diciamo anche alle gallerie Orler, perché no, di aprire una galleria a Firenze. Magari, benvenuti. Benvenuti, grazie infinite, grazie. Nella Galleria Orler di Orbetello sarà inoltre sempre possibile trovare tappeti rari e da investimento, icone russe antiche, mobili antichi, vetri di Murano, pezzi unici di bigiotteria ed accessori esclusivi.